lo scintillio di lontane stelle un'indifferente luce gettava sulla curva della strada la strada girava il monte degli ulivi giù sotto di lei scorreva il cedron a metà strada la radura era interrotta dietro cominciava la via lattea canuti argente e ulivi tentavano nell'aria passi verso la lontananza in fondo c'era un orto un podere lasciati i discepoli di là dal muro disse loro l'anima è triste fino alla morte rimanete qui e vegliate con me e rinunciò senza resistenza come a cose ricevute in prestito all'onnipotenza e al dono dei miracoli e fu allora come un mortale come noi le distanze della notte ora parevano la landa dell'annicchilimento e dell'inesistenza la distesa dell'universo disabitata e solo l'orto un luogo capace di vita e guardando quei neri sprofondi vuoti senza principio né fine perché quel calice di morte via da lui passasse in un sudore di sangue pregò il padre suo lenito dalla preghiera lo spasimo mortale tornò di là dalla siepe per terra i discepoli vinti dal sonno giacevano nell'erba sul giaciglio della strada si destò il signore vi ha scelti a vivere nei miei giorni ed eccovi crollati come massi l'ora del figlio dell'uomo è venuta e gli si darà in mano ai peccatori e aveva appena parlato che chissà da dove ecco una folla di servi una torma di vagabondi torce e spade e davanti a tutti giuda col bacio del tradimento sulle labbra dietro tenne testa con la spada agli sgherri e un orecchio a uno di loro mozzò ma sente non col ferro si risolve la contesa rimetti a posto la tua spada uomo pensi davvero che il padre mio di legioni alate qui a miriadi non m'avrebbe armato e allora impotenti a torcermi un capello i nemici si sarebbero dispersi senza traccia ma il libro della vita è giunto alla pagina più preziosa d'ogni cosa sacra ora deve compiersi ciò che fu scritto lascia dunque che si compia il corso dei secoli lo vedi è come una parabola e può prendere fuoco in piena corsa in nome della sua terribile grandezza scenderò nella bara fra volontari tormenti scenderò nella bara e il terzo giorno risorgerò e come le zattere dicendono i fiumi per il giudizio a me come chiatta in carovana affluiranno i secoli dall'oscurità Dottor Zivago Poesie di Giudi Zivago